10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 4 più, sinistra 5, 50, sinistra 5, 60, sinistra 4 più lunga apre tanto tanto, doppia, 200, in fondo, destra 4 stretta sul ponte, attenzione, in sinistra 3, 50, in destra 5, in sinistra 5, in destra 5, sinistra 4 sporca e butta fuori, in destra 5, 100, in destra 5, 30, in destra 5, in sinistra 5, molto lunga, 300, destra 3 più rotta, 50, destra 3, sestra e sinistra, stai a sinistra, 50, sinistra 5, tra sinistra, 50, al dosco, destra 5 lunga, 80, sinistra 4, 30, destra 4, in sinistra 5, raccorda, 300, in fondo, sinistra 5 doppia, 50, a fine rail, sinistra 4, uscita, stai a sinistra, sinistra 3 più, in sinistra 5, 50, destra 3, no tagliare, sinistra 4, diventa 3, destra 5, molto lunga vista, al piazzale, chicane stretta, entra a sinistra, 90 a destra e 90 a sinistra, larga, buona, ok, destra 5, 80, sinistra 5, 80 misti, sinistra 3, in destra 3, non tagliare, 50, sinistra 3 gira, in destra 5, diventa 4, in sinistra 3, intornante destro, largo, 30, chiude, sinistra 4, in destra 4, in sinistra 3, corta, raccorda, 50, destra 3 lunga, gira doppia, in uscita diventa sinistra 4, 200, in fondo, sinistra 4, chiude 3, a fine muro sul ponte, in destra 4, vai, 100 a vista, al dosso, stai a sinistra, in sinistra 4, in destra 3, corta, in sinistra 5, diventa destra 3 più, agli alberi, 100, a rail, destra 4, appello sul muro, raccorda con il rail, 50, destra 4 lunga, diventa tornante sinistro, 50, sinistra 3, in destra 3, lunga, chiude, in sinistra 3, sei sotto, 30, destra 5, non tagliare, 80 a vista, in fondo, sinistra 3, in destra 4, corta, sdossa, dopo il dosso, destra 4, 50, ai birri, sinistra 3 meno, 200 a vista, in staccata tiene, in fondo, destra 3, in sinistra 5, 30, sinistra 3 chiude, subito, sinistra 4, diventa 3, 30, destra 3 più, destra 5 doppia, molto lunga, vista, subito alla casa, sinistra 4, corta, in destra 3 gira, in sinistra 4, diventa, 50, tornante sinistro, 50, tornante destro, fine PS, vai, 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 4, 0, 5, 54,